Ci siete eh? Non cazzo Ehm, guarda, vorrei aver fatto tutto Lu, hai tutti gli item? Eh, sì Perfetto E ora No, ragazzi, ma anche questo, no, e anche questo Ragazzi, non ho fatto il bagno Appena compro la missione Mardum, era la tundra Era la tundra Era la tundra Guarda che ci penso, non so se ho Yacht Drink eh Eh, dai Perchè la tundra Davanti subito me lo so trovato, sì! Olè Io mai Mai Hai urlato talmente tanto che Io mi ero mutato il microfono Hai attivato ugualmente il mio microfono Mi sei smutato No, no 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 No, lo stringe Che sei come Ricky che non ce lo fa stara da solo No duda No, no ragazzi, troppo Tata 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 Me lo ha fatto Bellissimo Becco da tip tap, eh negli actor è piccolo si ma frega un cazzo c'ho paura ma di che cazzo ho paura anche qua ma vaffanculo è arrivato un tizio col crestino è arrivato il fighetto eh delle nevi il fighetto è limiti con la gombi con sto panzottino no guarda che scivola vediamo che non ci credo per la gombi non l'ho falso ma cosa è già accaduto . la patiscia vip ch這種 match si si ma io non riesco a alcarlo al contrario al contrario quando ho fatto farla allora buono c e la tutta sta violenza mi sono dimenticato di farmela da nonostante tattata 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 come modulo raggio si era quasi per me bravo anche lui però ci delizia sempre con i suoi versi tattata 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 non lo vorresti tipo sentire di prima mattina quando ti svedi dall'orecchio, non lo tocca un po' l'orecchio anche col verso si è arrivato anche il gran cacazzo il fighetto ho già il filo verde io ho già finato una volta al becco mi chiamo e non posso manco toccare non ho mica capito la mia chiusa a raffredd un botto di bianco di diamante questo qua eh certo sto grat buggy perché gli tiro la merda addosso vieti sta bomba di merda se ne va di più non farci muovere proprio bisogna far farlo tutta la partita e morire no ti prego siiii la più facile del normale non c'è altro che lo abbiamo fatto la pozione grazie oh magari è molto più resistente eh perché marta ti com'è sclera no ma tu già spado a blu ma tu già spado a blu bla no no fattelo uscire ti dì mi prego no bassa fine della quest è morto bassa è stato sotto terra no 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 mi chiamava che qualcuno si avvicinasse alla coda di scalcare a ma non ho capito sti modi di uscire a.c allora non ho fatto toscaldare io ma l'ho già un buono se li ho già fatta tu sei dedicato a quello di fuoco adde scaglia doschi piccando scavico agli occhi no no non so marino ma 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 anche un counseling si ma pues Odio la schilindra Occhio a un abbraccione di gruppo Ma cosa? Non è neanche questo Devo mettere una sinistra No, no, è giusto Ha fame Oh, il becco, il becco Oh, gli provo a mettere la carne Anche se penso se ne sbatta il cazzo altamente Vediamo Non so che cazzo mangio a soccorso Insetti, piccolini Sempre insetti Dai mangiati la carne, ce l'hai lì Ma c'è la sotto i piedi, non vale Dai, coglione Niente, bello fermo Ma basta Maltrattato Malbecco indistruttibile dai ecco ma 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 il becco raga bella glacia lagna grazie a fighetto di merda gigantesco del grosso della ghiac no mi ha addormentato svegliatemi mi prego svegliatemi cornuti ma sto dormendo non riesco a scalcarlo panzata codata ce la sta mettendo tutta minchia lo ammazzo ma no non puoi ucciderlo è fighetto di turno gracio ma cosa gracio un porca troia ma che cazzo di drop sarebbe guarda come ti segue tenni no lasciami stare ti prego ho affari interessanti da vado al cazzo va bene sei il più figo basta che la smetti col suo bel crestino era questo che ti volevi sentir dire sei il più figo va da tutti ehi raga come sto ehi raga raga come sto era un bel cazzo gracio ma che merda vero che merda che merda il 392 non sembrava così grosso o non sembrava così grosso ma che merda